Secondo la tradizione, Roma fu fondata il 21 aprile del 753 a.C., data che ovviamente non ha valore storico. La leggenda racconta che Romolo e Remo, gemelli nati dal dio Marte e da Rea Silvia, figlia di Numitore, re della città di Alba Longa, furono abbandonati nel Tevere per ordine di Amulio, usurpatore del trono di Alba. Lo storico Tito Livio, primo secolo a.C., racconta di come sarebbero stati allattati da una lupa e in seguito salvati dal pastore Faustolo. Vi erano a quei tempi vaste pianure desolate in quei luoghi. Perdura la tradizione che una lupa assetata cambiò percorso seguendo i vagiti dei bambini. Essa offrì loro il seno disteso, e un pastore del gregge del re la trovò mentre lambiva con la lingua i piccoli. Da lui furono consegnati alla moglie Larenzia, perché li allevasse nella sua dimora. Una volta cresciuti, i due fratelli spodestarono Amulio, e ottennero di fondare una loro città sul Colle Palatino, dove erano stati allevati. Romolo uccise il fratello a causa di un diverbio, e regnò da solo sulla nuova città, che da lui prese il nome di Roma. La leggenda ha un fondo di verità, poiché il nucleo originario della città era sul Colle Palatino, dove sorgevano villaggi sin dal IX secolo. Anche le origini albane di Romolo alludono forse al fatto che Roma sarebbe sorta come colonia di Alba Longa. La posizione geografica era molto favorevole, di fronte all'isola Tiberina che consentiva un guado agevole del fiume Tevere, e anche i sette colli offrivano una difesa naturale. Il loro numero assunse in seguito una valenza simbolica nella cultura romana. In seguito Romolo avrebbe compiuto il ratto delle Sabine, ovvero il rapimento delle donne del popolo vicino per ampliare la popolazione, ed è probabile che ciò si riferisca a una sorta di fusione tra i due popoli, fatto testimoniato da alcuni ritrovamenti archeologici. La tradizione parla anche di una guerra sorta fra Romani e Sabini a causa del ratto, in cui Romolo si scontrò col re Tito Tazio, e al conflitto posero fine le stesse donne Sabine, intervenute a difesa dei mariti romani, fatto da cui nacque l'unione dei due popoli. Dopo di allora, Tito Tazio avrebbe regnato insieme a Romolo, ma ciò forse indica che fu uno dei re di Roma non incluso nei sette tradizionali, mentre secondo un'altra ipotesi i due correggenti alluderebbero ai due consoli che sostituirono i re alla fine della monarchia. Romolo morì in circostanze misteriose, sparendo avvolto da una nube durante una rassegna militare e successivamente fu venerato col nome di Quirino, diventando simbolo di Roma e del suo popolo. Il nome di Romolo, come quello di Remo, sarebbe collegato al termine non indoeuropeo Ruma, che significa mammella, da cui deriverebbe quello di Roma. Romolo è figura leggendaria, nonostante alcuni ritrovamenti archeologici rimandino a lui, come il sepolcro rinvenuto nel 2020.